L'espressione che promettano in trintoccia, senza sorriso, a prima di stagieto non è un errore, l'indizio, quantomeno questa mano, non mette a fine contro un vivo, l'unico vero come un turro che colpeccia intorno, cerchi di colpire, mandati col fiero, la sera è troppo stretta, sul marmo vuole non lo puoi fermare, non lo puoi vedere, veloce vuoi la mano, sull'iniglio e sul braccio, sul muro lascia braccia di colore con un codice, il concetto che è strano, rende tutto più difficile, il segno è complicato, come un fatto, A. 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 Vito nel posterio, se lì lo vuol vero, come ti voglio chiedere. Oh, bello, ci facciamo sto merce. Dai, va bene, sto migliorando. Qualcardo, l'ho muovato. Io me la traccio e tu vedi qui dietro. Vai, finisci la cumula per offline. Vero? Sì, sì. Ma per me sto stare di portarci dietro è stata una cazzata. Ma no, tranquillo, alla fine magari è la volta buona. Ma va, caldo. Che muove tutte le sue storie, no? Vieni, che mano preciso. È dal 91 fa che si ripinge, amico. Dai, sto allora dentro. Ciao. Dai, c'è il tò di quanto. Oh, la cosa mi ha detto? Oh. Oh... Fai un'opera. Oh, è difficile. Oh, non ti ho fatto in un'opera. Ho fatto adesso. Oh, non ti ho fatto. Via ragazzi, via Grazie a tutti Quindi tu non fumi, non ti infasticchi, niente Sei l'unico bravo ragazzo del quartiere Ma ti sei fatto tutto ieri sera Prendite le tue cose, andiamocene dai Tanto anche tu avrai 18 anni E allora la smetterai di prendere il culo, stronzo Vattene a casa che sei messo male E non fare lo stronzo Buona giornata Dobbi di minchia Questa? Già che vivino d'azio vuol dire che già sai come devi vivere Se scendi i giardinetti, basta, hai capito? Se scendi i giardinetti, oh sei in odazio Leggi via odazio ragazzi, l'obosità Basta, lo capisci, lo vuoi Fumi Mi soccano la vita che possono fare i ragazzi che crescono adesso in odazio Se tranquillamente, certo Giù, c'è ragione L'ambiente... Tu stai bene, vivi bene te Io vivo bene, io non dico che vivo male Nel senso io vivo benissimo, ci sto dentro A me mi piace, non me ne vedo Io non sono male a vivere con mia madre la Lodi Per stamene qua da solo Perché vivo bene Ma dico per gli altri, per quelli che vengono Non per me Io ormai le mie cose le ho fatte Cioè ormai le cose le abbiamo fatte noi Da vent'anni Adesso ci sono gli altri che devono venire Grazie a tutti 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 Grazie a tutti